Buongiorno, benvenuti alla TG Sicilia. Le principali notizie. Perso il rientro degli italiani dal Golfo. Il piano della Farnesina prevede trasferimenti in pullman dagli Emirati in Oman e da lì 2 voli a settimana per Roma e per Milano. Ma adesso si tratta di rintracciare tutti. La finanza è in azione per bloccare la speculazione sui carburanti. In alcuni distributori il gasolio è ormai sui 2 euro al litro. A Messina benzina al self-service schizzata a 2,78. Palermo, incendio doloso in una tabaccheria, la terza intimidazione di Cosa Nostra in pochi giorni. Il messaggio è chiaro: chi non paga il pizzo rischia. Messina, violenza sessuale su una quindicenne a una festa di compleanno in un locale lo scorso agosto. La madre della giovane ha denunciato alla procura per i minorenni un 18enne che è indagato. Palermo, 3 bambini, figli di uno spacciatore di droga, arrestato allo Sperone per essersi costruito in casa una centrale di narcotraffico, allontanati dal quartiere e trasferiti in una casa famiglia assieme alla madre. Il provvedimento urgente della procuratrice per i minorenni. Il mandorlo in fiore di Agrigento si apre nel segno della solidarietà. I giovani artisti del Gruppo del Messico regalano musica e sorrisi ai piccoli pazienti dell'ospedale San Giovanni di Dio. Calcio, il Palermo ci crede, Carrarese domani e poi Monza, lontano dal Barbera, dove spesso i rosanero hanno faticato. Inzaghi cerca la chiave di volta per centrare la promozione diretta. Il Catania riflette: troppa discontinuità fra rendimento interno e esterno e i difetti da eliminare in vista dei play-off. Intanto lunedì al Massimino arriva la Casertana. Bentrovati. Dunque c'è un piano per far tornare gli italiani bloccati negli Emirati Arabi Uniti, ma la Farnesina, il Ministero degli Esteri, ha difficoltà adesso a rintracciare tutti e chiede collaborazione, invitando gli italiani nel Golfo a registrarsi su appositi portali. Manlio Viola. Trasferimenti con pullman o altri mezzi via terra dagli Emirati Arabi Uniti e dai paesi limitrofi, in caso di richieste anche la Giordania, e poi voli di rientro dall'Oman verso Roma e Milano, in particolare 2 alla settimana, uno su Roma, uno su Milano. È il piano della Farnesina per far tornare gli italiani rimasti bloccati nei paesi coinvolti nello scenario di guerra. Il primo di questi voli è già atterrato in Italia, ma il velivolo era semivuoto. La difficoltà maggiore che si sta incontrando è quella di rintracciare tutti. Fino ad ora è potuto tornare soltanto chi si era registrato sul portale Viaggiare Sicuri, dove siamo nel mondo, prima di partire. Una procedura che in pochi fanno, ma che in questi casi permette di rintracciare facilmente i cittadini italiani. La prossima settimana i voli riguarderanno soprattutto coloro i quali erano partiti con l'assistenza di agenzie di viaggio e tour operator che si sono messi in contatto direttamente con il Ministero. Il messaggio per tutti coloro che restano ancora bloccati e non hanno notizie di voli di rientro per loro è quello di registrarsi proprio sul portale del Ministero per essere poi rintracciati, oppure recarsi all'aeroporto di Dubai, dove è stato allestito un apposito desk dove sono riportati nei tabelloni gli operativi dei voli dall'Oman. Intanto è polemica sul costo di questi voli. Contrariamente a ciò che si pensi, questi voli di rientro speciali organizzati dalla Farnesina non sono gratuiti. C'è da pagare un biglietto fra 600 e 800 euro a persona, un prezzo comunque calmierato, visto che i voli commerciali attualmente costano fra i 2.500 e i 3.000 euro a persona. Infine è partita una collaborazione con gli operatori telefonici degli Emirati Arabi per rintracciare i telefonini italiani attualmente attivi in quei territori, appartenenti a persone ancora non inserite negli elenchi del Ministero. Intanto in Sicilia, come in tutta Italia, il prezzo del carburante continua a salire. In alcuni distributori la benzina ha superato anche di molto i 2 euro al litro, come a Messina, dove al self-service è schizzata a 2,78. Gasolio già sui 2 euro, ira dei consumatori e controlli della Guardia di Finanza contro la speculazione. Francesco Aloi. È un fatto assodato che da quando è cominciata la guerra c'è stato i prezzi della benzina si sono impennati. Se qualcuno facesse qualcosa saremmo molto grati.
Contro i rincari sul carburante adesso scende in campo anche la Guardia di Finanza. Più che sui distributori, come spiegano da Palazzo Chigi, i controlli sono mirati alle grandi compagnie petrolifere. L'obiettivo è capire il perché di questi aumenti. Secondo il ministro Urso non giustificati, ad appena una settimana dallo scoppio della guerra in Iran. Finché non si comincerà a vedere il malcontento della popolazione, a sentire anche cosa hanno da dire e soprattutto a fare qualcosa di concreto, saremo sempre nella stessa situazione che siamo ad oggi. 2 euro quasi per ogni litro di diesel, ma nemmeno il prezzo della benzina scherza. Così fare il pieno diventa sempre più complicato. La situazione è quella che è, bisogna adattarsi, non ci sono alternative. Del resto quello che sta succedendo era prevedibile. E con questi rincari torna la richiesta del taglio delle accise. Potrebbe essere una situazione o comunque un ristoro, un venire incontro alla popolazione in questa situazione. Il Codacons parla di aumenti a livelli astronomici con picchi che non si vedevano da anni. Insomma, è allarme e speculazione. Se abbiamo il gasolio dentro, aumenta il giorno dopo, per me è una speculazione. Intanto il prezzo medio in Sicilia oggi è questo. I rincari continuano e il carburante potrebbe essere soltanto il primo di una lunga catena di aumenti. Palermo, nuova intimidazione nella zona orientale. In fiamme una tabaccheria in via Messina Marine. Il terzo caso in una settimana. La mafia continua a mandare segnali. Chi non paga il pizzo è in pericolo. Marco Gullà. Ancora intimidazioni, ancora episodi inquietanti a Palermo, il terzo in una settimana. Una tabaccheria in via Messina Marina è andata in fiamme la scorsa notte. Sono intervenuti i vigili del fuoco che hanno spento il rogo e iniziato le verifiche per accertarne le cause. Il dolo ovviamente è la pista principale che seguono gli investigatori. La tabaccheria che vediamo in queste immagini non è distante dall'ospedale Bucchieri La Ferla e si trova anche a 100 metri dal parcheggio dove sono stati dati alle fiamme alcuni mezzi, parcheggio che è di proprietà di un commerciante che aveva denunciato il pizzo. Tra i 3 episodi che riconducono verosimilmente a intimidazioni legate alla richiesta di pizzo, anche l'incendio di un escavatore di un'impresa che sta realizzando lavori all'impianto fognante. 3 episodi in 5 giorni, 3 indizi, una prova. La mafia manda segnali forti e plateali, chi non paga rischia. A Messina, sentita dal Tribunale per i minorenni, una quindicenne. La madre aveva sporto denuncia per violenza sessuale subita dalla giovane in un locale dove aveva partecipato a una festa di 18 anni lo scorso agosto. Francesco Triolo. C'è il caso di una presunta violenza sessuale dopo una festa di compleanno al centro di un'inchiesta aperta dalla Procura di Messina è arrivata sul tavolo del Tribunale dei minori. I fatti risalgono ad agosto scorso. In un locale della zona nord della città si festeggiava un 18° compleanno quando, secondo la denuncia, una ragazza di 15 anni sarebbe stata abusata da un 18enne che però respinge le accuse e nega ogni violenza. La vicenda è emersa il giorno dopo. La madre della ragazza, insospettita dal comportamento della figlia e da alcune telefonate, si è rivolta ai carabinieri della zona nord e ha presentato una denuncia, ricostruendo quanto sarebbe accaduto durante la festa. Da lì sono partite le indagini con accertamenti investigativi e diverse testimonianze per chiarire cosa sia successo quella sera nel locale. Ieri l'incidente probatorio con la quindicenne ascoltata in un ambiente protetto con l'assistenza di una psicologa. All'audizione erano presenti anche i legali del giovane indagato e della ragazza. Le indagini ora proseguiranno per chiarire ogni aspetto della vicenda. A Palermo, per decisione del Tribunale per i minorenni, 3 bambini sono stati allontanati dal padre, che è stato arrestato per spaccio di droga, e sono stati trasferiti in una casa famiglia assieme alla madre. Veronica Barbarino ha sentito l'avvocata Gabriella Lamicela, esperta di diritto di famiglia e tutela dei minori. Ascoltiamo.
Agire tempestivamente e tutelare il futuro di ragazzi cresciuti in contesti disagiati. Sono queste le priorità del disegno di legge Liberi di scegliere, che mira a istituire una rete nazionale per proteggere madri e minori che vogliono dissociarsi da contesti di criminalità organizzata e spaccio. Uno strumento potente per contrastare la cultura dell'illegalità e non lasciare sole le famiglie coraggiose e investire sul futuro delle nuove generazioni. Il decreto ha il vantaggio di offrire ai ragazzi la visione di un mondo che è diverso da quello nel quale sono cresciuti fino a quel momento. È un decreto che va attenzionato e va soprattutto supportato perché ha delle finalità altamente educative, non solo per i minori ma anche per la comunità nella quale questi minori si troveranno a vivere quando saranno adulti. Un futuro roseo quindi può esserci per tutti. Proseguono le indagini della Procura di Gela sulla frana che ha colpito Niscemi. Polizia e consulenti tecnici della Procura hanno acquisito nuovi documenti degli uffici comunali per ricostruire quali interventi sono stati effettivamente realizzati nel corso degli anni dopo il primo smottamento del 97. Geritalia. Nuovi accertamenti nell'inchiesta sulla frana che ha colpito Niscemi. Nei giorni scorsi gli investigatori del commissariato di polizia e della squadra mobile si sono recati negli uffici del comune su delega dei magistrati del pool frana della procura di Gela. Con loro anche i 3 consulenti tecnici nominati dai PM che insieme a funzionari e agenti hanno visionato e acquisito diversi fascicoli ritenuti utili alle indagini. L'obiettivo degli inquirenti è ricostruire con precisione quali interventi siano stati effettuati negli anni successivi al primo grande smottamento del 97 che già allora aveva evidenziato le fragilità del territorio. L'inchiesta, coordinata dal procuratore di Gela Salvatore Vella, ipotizza i reati di disastro colposo e danneggiamento seguito da frana. Al momento il fascicolo è ancora aperto contro ignoti. Gli investigatori stanno cercando di capire perché i fondi stanziati negli anni per la messa in sicurezza dell'area non siano stati utilizzati e quali opere di prevenzione siano state realmente realizzate. Intanto sul fronte operativo la prossima settimana riprenderanno le attività nella cosiddetta zona nera. Dopo alcune settimane di stop torneranno infatti a Niscemi le squadre USAR dei vigili del fuoco, specializzate in operazioni di soccorso e scenari complessi. Il loro compito sarà proseguire le operazioni di recupero e la messa in sicurezza degli edifici delle aree più a rischio nel cuore della zona colpita dalla frana. Torna in diretta Il Punto, l'approfondimento di Luca Ciliberti, che in questa puntata si occuperà dei temi della giustizia a poche settimane dal voto per il referendum sulla riforma costituzionale. In studio il confronto con il capo di gabinetto del ministro Nordio, Giusy Bartolozzi, e il costituzionalista e membro laico del Consiglio Superiore della Magistratura, Felice Giuffrè, che valuteranno i sì, e poi ci saranno anche i sostenitori dei no, rappresentati dal procuratore di Catania Marco Bisogni, che è un membro togato del CSM, la senatrice Ilaria Cucchi e l'avvocato penalista Fabio Anselmo. In anteprima un'ampia intervista a Claudio Fava sulla morte del boss mafioso Santa Paola. Il programma andrà in onda oggi alle 14.30 su Telecolor e domani alle 14 su Antenna Sicilia. Riprendiamo le notizie. A Palermo denunciata una donna diventata l'incubo dei residenti di un ampio tratto del centro cittadino, una danneggiatrice seriale di auto parcheggiate in strada, alle quali bucava o tagliava del tutto i copertoni. A lei l'hanno scovata gli agenti di polizia, che l'hanno trovata in possesso di uno scalpello appuntito e di una tronchese. Catania, demoliremo il palazzo pericolante. Il sindaco trentino lo comunica ai residenti di via Grottamagna. È l'unica soluzione per poter riaprire la strada in sicurezza. Tonino De Mana. L'edificio pericolante sarà abbattuto, poi si potrà riaprire al traffico via Grottamagna. Lo ha annunciato direttamente il sindaco trentino dopo una serie di riunioni tecniche finalizzate a trovare una soluzione nel più breve tempo possibile. La comunicazione arriva a distanza di 48 ore dal primo incontro con i residenti, che ora possono tirare un sospiro di sollievo dal momento che l'amministrazione comunale ha preso atto della grave situazione di pericolo. Ci siamo riuniti dopo che già l'ingegnere Finocchiara aveva verificato che c'è un effettivo pericolo di crollo per un ammaloramento
miglioramento delle condizioni strutturali dell'immobile. Quindi noi abbiamo concordato entro martedì dovremmo definire l'iter per l'ingiunzione ai proprietari dell'ordine di demolizione, altrimenti interverremo a loro danno. Entro 30 giorni contiamo di poter demolire l'immobile e mettere in sicurezza l'area. I riflettori su via Grottamagna erano stati accesi anche dalla nostra emittente, che ha favorito un dialogo tra istituzioni e cittadini. Quello che apprezziamo di più è l'impegno del sindaco, che a distanza di 48 ore è venuto qui, ha portato poi ha convocato una conferenza l'indomani e oggi si è ripresentato qui con delle soluzioni concrete che finalmente potranno dare dignità ai residenti della zona. A fare da mediatore fra Augusto Magno. Un'amministrazione che sicuramente si è resa presente e che in tempi celerissimi, appena 48 ore, ha saputo dare delle risposte anche con delle scadenze. A questo punto non rimane che attendere e soprattutto sperare. Restiamo nel Catanese, dove c'è stata una strage di gatti collocati in un'area comunale dopo che il proprietario era stato sfrattato. Insorgono le associazioni animaliste che puntano il dito contro le istituzioni. Il sindaco di Mascali dice: ma anche noi vogliamo sapere la verità. Tonino De Mana. In questa villa comunale Livatino sono stati portati i miei gatti di mia proprietà in questa villa e sono stati ammazzati. Vorrei sapere chi è stato l'autore di questa strage. Trattiene a stento le lacrime Pietro Vasta, il proprietario dei gatti, sbranati presumibilmente da alcuni cani all'interno della villa comunale di Mascali, nel Catanese. Il condizionale è d'obbligo anche perché la vicenda presenta alcuni lati oscuri. Di fatto, questo gattile comunale si è rivelato una trappola mortale per una ventina di animali che erano stati ricollocati in seguito ad un'ordinanza di sfratto. Insorgono le associazioni animaliste. È una vergogna nazionale, ci sono delle gravi omissioni di atti di ufficio da parte del personale ASP che era presente, che non avrebbe dovuto consentire questo spostamento, e ovviamente delle responsabilità penali gravissime da parte del sindaco dell'amministrazione comunale. Vogliamo sapere perché sono morti questi gatti, chi è stato e se si poteva costruire un recinto in quel modo. I gatti sono morti come i topi. È sconvolto e chiede a sua volta verità anche il sindaco Messina. Siamo amareggiati come amministrazione anche perché quel giorno li abbiamo scoperti io e gli assessori. Avevamo portato da mangiare ai gatti perché volevamo sviluppare anche lì una buona colonia felina all'interno di un parco pubblico che è chiuso per 15.000 metri quadrati. Era stato sistemato questo alloggio provvisorio in modo che potevano alloggiare i gatti nella possibilità di avere un loro luogo. Dietro le sbarre, spaventato e disorientato, si aggira uno dei gattini superstiti. È ripreso il servizio ferroviario commerciale fra Messina e Taormina Giardini. Riprende anche il traffico merci nello scalo di Catania-Bicocca. E così sono stati completati gli interventi di rete ferroviaria che hanno permesso di ripristinare la funzionalità della linea interrotta a causa dei danni tra Messina e Catania, danni provocati dal ciclone Harry. Catania al Palazzo degli Elefanti il premio Valore Donna, promosso dal Comune. Storie di impegno, coraggio e determinazione femminile. Desiree Ferlito. Storia di coraggio, impegno e determinazione. Alla vigilia del giorno dedicato alle donne, nell'aula consiliare di Palazzo degli Elefanti a Catania si è svolta la 4ª edizione del premio Valore Donna, l'iniziativa che celebra figure femminili che si sono distinte nel sociale, nella cultura e nelle professioni. I nostri bambini non devono più migrare, le nostre famiglie non devono essere costrette a migrare, perché stare accanto ai propri cari, stare nella propria terra, stare nella propria casa è già un percorso di cura. Per me oggi ricevere questo premio è un onore non solo per me, ma per tutte quelle donne che come me cercano di emergere nel nostro ambiente lavorativo dello spettacolo, e riconoscere il valore di una donna nel territorio significa riconoscere il valore di un territorio. Un riconoscimento simbolico ma carico di significato che quest'anno è stato dedicato alla memoria di Daniela Simon, da sempre impegnata nel volontariato e nelle attività sociali del territorio. Tra le premiate anche Vera Squatrito, madre di Giordana Di Stefano, giovane vittima di femminicidio, che da anni porta avanti una battaglia contro la violenza sulle donne, trasformando il dolore più grande in impegno civile. Questo premio sicuramente è per mia figlia Giordana, io sono solo una sua portavoce. È lei che ha avuto tanta forza di denunciare e oggi ho il dovere di portare la sua voce.
Ad Agrigento il mandorlo in fiore si apre nel segno della solidarietà. I giovani artisti del gruppo del Messico regalano musica e sorrisi ai piccoli pazienti dell'ospedale San Giovanni di Dio. Un momento di allegria che dà il via al Festival internazionale I Bambini del Mondo. Davide Sardo. Si apre nel segno della solidarietà il 23° Festival internazionale I Bambini del Mondo, primo appuntamento che inaugura ufficialmente il 78° Mandorlo in fiore di Agrigento. Come da tradizione, i colori e l'energia del gruppo del Messico ha varcato le porte del reparto di pediatria dell'ospedale San Giovanni di Dio di Agrigento, regalando sorrisi, musica e momenti di festa ai piccoli pazienti. Un incontro carico di emozione dove il folklore diventa linguaggio universale di vicinanza e speranza. I Bambini del Mondo, il Festival internazionale del folklore, inizia la sua attività settimanale proprio nel reparto di pediatria ed è emozionante vedere questa collaborazione, questa solidarietà, questo affetto che hanno i bambini della città del Messico che sono venuti stamane con i nostri bambini reggenti. Presente anche l'organizzatore del Festival I Bambini del Mondo che ha sottolineato il valore umano e simbolico di questo gesto di solidarietà. Sì, in questo momento così difficile, questo mix di culture, queste tradizioni che si uniscono, questo danzare insieme, cantare insieme è qualcosa davvero che tocca i nostri cuori. Intanto Agrigento si prepara ad entrare nel vivo della festa. Domani le prime sfilate dei gruppi folk attraverseranno le vie principali della città, mentre in piazza Cavour prenderà il via il Festival regionale del folklore. Che bravi, è il momento della nostra pausa, tra poco il calcio con la prossima partita del Palermo e le riflessioni in casa del Catania. State con noi, vi aspetto. Il Palermo dopo la vittoria sul Mantova è atteso domani dalla Carrarese e Rosanero che vogliono dare una sterzata al rendimento in trasferta per inseguire ancora il sogno della promozione diretta. Marco Gullà. 2 partite per la laurea, 2 partite che diventano decisive per il cammino del Palermo. Carrarese domani, poi Monza, tutte e 2 in trasferta dove la formazione di Inzaghi ne ha un po' risentito, non avendo lo stesso rendimento casalingo. Dopo la vittoria contro il Mantova, domani i siciliani a Carrara hanno l'obbligo di centrare i 3 punti per provare a sorpassare il Frosinone terzo e mettere pressione al duo di testa Venezia e Monza. Inzaghi pensa a qualche novità di formazione per la gara contro la Carrarese. Nessuna rivoluzione all'orizzonte, solo piccoli aggiustamenti dovuti alle partite ravvicinate. Un cambio sarà obbligato, Pierozzi è squalificato insieme a Blen, in difesa solito dubbio per il ruolo di braccetto di destra, Peda è leggermente avanti nel ballottaggio con Beresischi, Bani e Ceccaloni dovrebbero essere sicuri del posto. A centrocampo sembra Giasi l'indiziato principale a prendere il posto dello squalificato Pierozzi, Segre e Ranocchia vanno verso la conferma così come Augello a sinistra. In avanti tutti confermati. Ledo Aron giocherà al fianco di Palumbo a supporto del solito Poyampalo. Il Palermo non può permettersi passi falsi, rallentare sarebbe sinonimo di resa, anche perché Venezia e Monza corrono forte e non si fermano. Domani fischio d'inizio alle 17:15 arbitrerà Piccinini della sezione di Forlì. Il Catania si interroga dopo la sconfitta di Benevento. Saranno i play-off a stabilire se i rossazzurri hanno veramente le carte in regola per la promozione. Lunedì al Massimino intanto arriva la Casertana. Marco Carli. Malumore, rammarico, ma anche convinzione che il gruppo, che a breve ritroverà Cicerelli fra i convocati, sia valido. Dopo la sconfitta di Benevento si interrogano i tifosi e riflette la società in vista dei play-off. Sarà lì che il Catania dovrà provare ad andare in B, avendo fallito il raggiungimento della promozione diretta. Il primo ragionamento: non sono gli sconti diretti il problema, il Catania ha dimostrato di essere superiore alla Salernitana e di valere il Benevento. Ma quei 10 punti di distacco derivano da ciò che il Catania ha perso durante il cammino in trasferta. Guardando al solo 2026,
Foggia, Sorrento, Siracusa per esempio hanno rappresentato un'emorragia di punti che da sola scava quasi per intero la differenza con la capolista. Lontano dal Massimino il Catania non riesce ad incidere, lo dicono i numeri, solo 4 vittorie, una differenza reti di -1, un trend stagionale che è rimasto invariato, un po' come quello che riguarda alcuni infortuni. Ma un trend è anche ciò che succede al Massimino, dove i rossazzurri sono quasi perfetti. Certo, e questo è un dato su cui si riflette, spesso manca il piano B, un sistema alternativo per dare più numeri all'attacco, magari le 2 punte. Le prossime gare, quelle con la Casertana in primis, devono servire a ribadire che, perso il primo posto, ci sono le soluzioni perché i pregi restino più dei difetti. I playoff saranno una lotteria, ma restano la scialuppa di salvataggio della stagione. Le seconde degli altri gironi sono Ascoli e Union Brescia, nomi utili per fare un raffronto seppur parziale. Nessuno può credere che il Catania non sia superiore, ma bisognerà già da lunedì dimostrare di esserlo. Intanto noi ci fermiamo, grazie per averci seguito, l'appuntamento è per le 20, buon pomeriggio.